E siamo qua Una bella passeggiata Che fa bene, no? Ossigena ai polmoni No? Ma scusa C'è qualcosa che non va Sembra un cadavere Sembra un cadavere Capito? Siamo nel marasma Non solo in Italia In tutto il mondo Non puoi più uscire la sera Per poco non ti ammazzano O ti ammazzano sul sedio Figuriamoci in America Posta il giro armato Ratti Ultimi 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 Non voglio gente tra i coglioni Avete capito o no? C'è questo fine settimana Che induce ancora di più, no? A fare le peggio cose, capito? A fare danno Contro tutta quella gente lì malvagia Che vuole la mia fine, no? Chi vuole togliermi di mezzo Che spalla le spalle, no? Come tutti qui Ma batte l'affanculo brutto frosio Schifoso Morto Tu hai questo bastone Tu cammini col bastone Ma diciamo che in un attimo Non me scappa Non devi pensare due volte L'ultimo che l'ha pensato due volte È morto Va a voi brutti vermi L'apparanti vermi stressanti Chi tocca a Benson muore Avete capito che sono io il demonio Io sono il demonio in persona Avete cercato di illuminarmi? Alla fine ho vinto io Alla fine ho vinto io Batte l'affanculo per cortesia Questa è la morte Tanti muoiono, no? Io non sono mai morto Vedo una piccola luce sulla sinistra No? Fioca E se si avvicina qualcuno Rimane come quei sei Che mi hanno aggredito Lo metti a New York In cui ho sparato di corsa Non devi pensare due volte Capito? Non bisogna pensare Un secondo Bisogna agire subito DECADUTI RIMORTI RINATI Queste E... Non lo so Mi hanno fatto diventare completamente pazzo Pazzo DECADUTI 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 DECADUTI